Sesta corsa, il centrale di serata. 1 Boniek Spritz, 2 Catone Richaud, 3 Bluff dei Greppi, 4 Bandito Ben, 6 Argo Spritz. Seconda fila 8 Vesna, 9 Buzz Stecca, 10 Verdon VF. Con molta cautela Argo Spritz che non partecipa alla fase iniziale. Si parte. L'errore di Verdon VF che dà parecchia noia anche a Buzz Stecca. E così al comando Bandito Ben che passa su Bluff dei Greppi. Terza posizione per Boniek Spritz, quarta per Vesna. Poi ancora Catone Richaud. Di fuori allo scoperto c'è Buzz Stecca. Va a fare la seconda pariglia Verdon VF. Sposta dalla corda Vesna che mette un po' in difficoltà tutti quelli che vengono al largo. Alla fine Marco Volpato decise di prendere lui l'iniziativa e di andare allo scoperto con Buzz Stecca. Nel frattempo ne sono venuti fuori 400 metri in 32 a tutto guadagno di Bandito Ben che al comando ha risparmiato tantissimo e ora completa i primi 600 metri di corsa in 46,5 addirittura, che per questa categoria vuol dire andare davvero molto piano. Bandito Ben al comando, di fuori Buzz Stecca. In seconda posizione alla corda c'è Bluff dei Greppi, seconda pariglia per Vesna che precede Verdon VF, 1-1,5 per il mezzo miglio iniziale. Bandito Ben che guida, Buzz Stecca allo scoperto, poi ancora Bluff dei Greppi, Vesna in pariglia avanti a Verdon. Quando siamo al completamento del primo chilometro che il battistrada passa in 1:16,4, Buzz Stecca che attacca all'esterno. Insiste Buzz Stecca all'attacco di Bandito Ben che cerca di difendersi alla corda. Vesna e Verdon VF attendono ancora in pariglia, c'è un 13,8 per la retta di là. Bandito Ben che replica Buzz Stecca che continua ad attaccare. Vesna in agguato, in anticipo su Verdon VF. A metà della curva finale sbaglia Buzz Stecca che lascia Vesna all'attacco di Bandito Ben che cerca di difendersi. Poi Verdon VF che viene in mezzo alla pista. Bandito Ben in vantaggio, Bluff dei Greppi lì dentro, Vesna al largo, poi Verdon. Vesna che passa nei confronti di Verdon che prova ad attaccare al largo. Verdon che va su Vesna, Verdon VF che stampa Vesna. Al terzo posto finisce Bluff dei Greppi, 28,5 ad arrivare dopo un 28,7, 57,2, 1:13,9 il ragguaglio cronometrico. Brivido corso lungo la schiena di Max Castaldo a partire con Verdon VF che però poi si rimette prontamente e nel finale viene a giustiziare Vesna dalla sua schiena. Si è arreso in errore invece Buzz Stecca che se l'era fatta allo scoperto. Al terzo posto finisce Bluff dei Greppi, vince il numero 10 di Verdon VF, Massimiliano Castaldo, Alessandro Gocciadoro al training, i colori di Luigi Colombo.